Amore, scusa se stamani abbiamo litigato, ci sei rimasto male? Amore mio, tranquilla, non è successo nulla, è stata soltanto una discussione costruttiva, non ci sono rimasto male. Scusa se stamani abbiamo litigato, non ci sono rimasto male, non è successo nulla, è successo nulla, è successo nulla, è successo nulla, è successo nulla.